Salve a tutti. Anzitutto vorrei specificare ancora una volta che io ho un solo canale ufficial, attraverso il quale rispondo ai commenti che lì si fanno, mentre non rispondo ai commenti di altri canali di follower, da me autorizzati o non autorizzati, ma comunque sappiate che io non esercito e non faccio consulenze, per cui se qualcuno vi chiede dei soldi è una truffa. Ve lo dico perché ne sono successe diverse. Ok, detto questo, io vado ad affrontare oggi l'argomento più ostico che abbia mai affrontato. È ostico per due motivi: perché la gente non lo vuole sapere e fra questa gente ci sono anche le persone che contano, che non lo vogliono sapere, che non vogliono che si sappia, e poi perché c'è l'astrale nero che si oppone molto a questo e che in genere non mi tocca mai, ma quando faccio queste cose si fa sentire. Ma comunque prima o poi andava fatto, per cui lo faccio. L'argomento in causa è la pedofilia, il male che affligge l'umanità intera. Tempo fa una signora che scrive, che fa la scrittrice e mi ha regalato due suoi libri, ci siamo incontrati su Skype, siamo incontrate su Skype e lei mi ha raccontato di essere, mi ha rivelato di essere la direttrice, l'organizzatrice, insomma, di un'associazione che si occupava degli stupri delle donne e della pedofilia e di essere in contatto con associazioni nazionali simili di altri paesi. E a un certo punto io le ho chiesto: ma voi avrete redatto una percentuale, naturalmente con tutto il beneficio di inventario, di quanti bambini al mondo ci siano in percentuale? E lei mi ha detto sì, 1 su 3. Un bambino su 3 è soggetto di molestie e abusi sessuali. Questa è una percentuale che non piace, che non è creduta. Quando io studiavo a scuola psicologia, io leggevo nei libri che gli abusi sessuali c'erano nelle famiglie tipo basso napoletano dove vivono in 15 in una camera, eccetera. Come se la presenza dei bambini, non so, nello stesso letto fosse per un genitore un invito a molestare il bambino, il che è assurdo, il che è pazzesco. E io già allora pensavo, ma questi che raccontano? La pedofilia esiste in tutti gli strati sociali, dai più poveri ai più ricchi, dai più ignoranti ai più intellettuali. Esiste nei paesi poveri, esiste nei paesi più ricchi. È il malessere del patriarcato. È peggio della guerra. È peggio della sottomissione delle donne. È un sopruso allucinante che si fa in famiglia e che non viene mai denunciato.
o quasi mai. Quando io ero giovane e scoprì l'abuso facendo terapia agli altri e scoprendo naturalmente il mio. E mi resi conto di diverse cose. Mi resi conto che dai sintomi già potevo capire chi era abusato e chi no. Che lo era molto più gente di quanto il pubblico non pensasse, che gli psicologi e gli psichiatri in genere lo erano stati, ma che speravano di superarlo studiando, cosa che non accade mai, perché ci se ne libera solo con l'analisi, che l'umanità è contraria ad andare nel profondo per paura di vedere questo. Infatti le analisi si stanno modificando, no? Sono diventate più cognitive, comportamentali, cioè, che vanno bene per determinati malesseri, no? Malesseri leggeri, ok? Ma malesseri con traumi così profondi non tirano fuori niente. E i sintomi. Beh, ci sono sintomi molto visibili. Posso dire che tutto il mio lavoro che ho fatto in mezzo ai drogati, dietro c'era sempre un abuso sessuale. Quindi chi si droga ce l'ha. Anche chi si fa le droghe leggere. E questo sconvolgerà tutti. Ho aspettato ad emettere questo video perché ho pensato mi prenderanno per pazza, per maniaca e non ascolteranno più neanche i video normali che faccio, per cui come potrò aiutare gli altri? E poi mi sono detta sì, vabbè, però non posso non dirlo per questo motivo, perché salto la cosa più importante, devo rischiare. E quindi, se la gente mi prenderà per pazza, me ne farò una ragione. D'altronde un po' pazzoide lo sono. Quindi, quelli che si drogano hanno subito abusi, anche quelli che si fanno le cosiddette canne o droghe leggere. Quelli che si alcolizzano hanno subito abusi sessuali. Lo fanno per non sentire il dolore di fondo che hanno fortissimo. Quelli che hanno attacchi di panico lo sono stati, lo hanno subito. E lo hanno subito e hanno temuto per la loro vita perché hanno sentito il genitore fuori di testa, perché in quel momento dell'eccitazione lui non sa quello che fa. E hanno subito pensando che ne andava della loro vita. Quindi per questo gli attacchi di panico sono paura di venire distrutti. Ma ho trovato abusi sessuali anche in tutti quelli che erano bipolari. Il bipolare è quella persona che evade la realtà salendo sopra le righe, quindi diventa euforico, dopodiché cade sotto e diventa depresso, cioè disforico, e ricomincia da capo.
come euforia non sta nella realtà e si salva così, ma quando arriva nella realtà arriva depresso perché non la regge, per quello che ha subito. Gli psicotici hanno subito la stessa cosa, i posseduti hanno subito la stessa cosa. Nei disturbi di personalità spesso c'è la stessa cosa, nei borderline spesso c'è la stessa cosa, nei disturbi forti della mente spesso c'è la stessa cosa. Nella paura di vomitare, nel bisogno di lavarsi le mani, nei bisogni di pulire strenuamente, in tutte le maniacalità, tipo la paura di essere, l'ossessione di essere omosessuali, l'ossessione di essere, l'ossessione di essere pedofili, deriva dall'aver subito. Ci sono una marea di fenomeni, spesso i narcisisti hanno subito. Io penso tutti, ma non voglio essere assolutista, diciamo quasi tutti. E quello che si portano dietro, no, come risultato è che la colpa di essere stati violati è la loro, per cui sono tutti preda di sensi di colpa, e che tutti gli altri sappiano magicamente di cosa hanno sofferto loro, anche se non lo sanno loro stessi, ma pensano che gli altri guardino dentro di loro e scoprano le loro colpe, che neanche loro sanno quali sono, però li trovano colpevoli, per cui si sentono giudicati da tutti e quindi sentono di non valere perché hanno subito. Poi ci sono quelli che scoprono quello che hanno avuto e si sentono colpevoli lo stesso di averlo avuto. Quella è la forma più difficile da mandare via. Poi ci sono, non so, le donne che si fanno 2000 operazioni perché non si accettano, in quanto non si accettano perché sono state abusate. Gli uomini questo lo fanno un po' meno, lo fanno attraverso più la palestra, quelli che sono fissati per la palestra. Le disfunzioni del cibo, inerenti al cibo, nutrizionali, sono sempre legati alla pedofilia, per cui anoressiche o anoressici sono rari, sono molto più frequenti le anoressiche, hanno alla base un abuso sessuale, e così le bulimiche o i bulimici. Non parliamo delle catalessi, vabbè, quelle si sa, che una volta venivano prese per estasi mistiche, invece erano catalessi. E i deliri sono classici della psicosi, non ne parliamo. No? Si dice che la psicosi si formi da 0 a 3 anni. Che cosa gli devono aver fatto a quei ragazzini? Perché di solito gli abusi iniziano dopo i 3 anni e mezzo, però ci sono delle persone, più rare fortunatamente, che fanno del male anche ai bambini piccolissimi. Ne fanno oggetto anche di video. Mi disse una volta un mio commissario, che era un mio amico, commissario di polizia, che aveva un servizio di persone che cercavano di intrufolarsi per scoprire questi che facevano sì di pedofili e consegnarli alle mani della giustizia, naturalmente. Diceva: io non ce la farei a farlo, ma i miei sì, lo fanno. E diceva c'è anche addirittura la morte indiretta, procurata in diretta ai neonati. L'umanità ha delle parti mostruose.
Quindi quando le madri mi dicono ma mia figlia o mio figlio sta male, io non devo essere stata una buona madre, io non... Ora, esistono, i pedofili possono essere sia madri che padri. Diciamo che all'80% in genere sono padri, però lo fanno anche le madri. Ma le madri non vengono sul canale a lamentarsi che i figli stanno male, le madri pedofile. Quelle che si lamentano sono quelle che pedofile non sono, che pensano sì, io ho commesso degli errori, eccetera. E gli domando, ma il padre? Perché non se ne parla? Non ne parlano mai, perché non hanno sospetti. In genere le madri non sospettano che i padri possano abusare dei figli, perché è lontano da loro. In realtà se si sono presi un abusatore è perché loro stesse sono state abusate, ma non lo sanno. E pensare che il proprio marito possa essere un abusatore non è affatto facile, o già pensare che un padre possa essere un abusatore non è affatto facile, tant'è vero che nel cuore di un'analisi c'è molta gente che scoperto l'abusatore genitore scappa e chiude l'analisi e non ne vuole sapere. Ma ricordo anche di, giusto tempo fa, una ragazza che disse alla madre, mamma, papà, ho il sospetto che abbia abusato di me, e la madre gli disse, cambia terapeuta o cambiate indirizzo, cambiate sistema perché questo non va bene. Se non che il sospetto della ragazza divenne una certezza, perché ricordò. E io le dissi, meglio che non lo dice, ma lo dico a tutti, meglio che non lo dite perché è difficile che riescano ad accettarlo. Lei andò dalla madre e glielo disse. E la madre per tutta risposta gli disse, adesso ti levo dall'analisi e ti mando da uno psichiatra perché devi essere curata. E così fece. Perché la madre preferiva pensare che la figlia fosse pazza piuttosto che il marito fosse pedofilo. Ricordo ancora il coraggio di una donna che denunciò il proprio marito ed era la figlia, oddio, di una famosa attrice, adesso non mi viene il nome, che aveva sposato un famoso regista, lei, e le figlie le dissero di quello che le faceva il padre. Lei immediatamente lo cacciò di casa, lo denunciò alla polizia e lo denunciò pubblicamente. Che coraggio. Ah, mi sono ricordata il nome. Era figlia di Silvana Mangano, la bellissima attrice del passato. Ebbe il coraggio di farlo. Fantastico. L'afflizione dell'umanità è questo. Ora, ne consegue che chi abusa dei figli è sempre stato abusato. È sicuro che è stato abusato e lo rifà ai figli. Chi è stato abusato non necessariamente diventa un abusatore, altrimenti lo saremmo tutti, alla fine, no? Perché l'abusatore lo fa? Perché è stato abusato, perché non può ammettere di essere stato una vittima, perché gli fa troppo male, e allora si dice che lui non ha subito, ma è lui che fa subire. Lui non ha pietà del suo bambino interiore che ha subito, perché lo fa sentire troppo debole. E allora uccide quel bambino e lo rifà agli altri bambini, perché per farlo agli altri bambini ha bisogno di uccidere il suo, altrimenti sente quella sofferenza dei bambini. Chi non sente la sofferenza dei bambini è perché ha ucciso il proprio bambino interiore. Ci sono persone che sono convinte che
che il pedofilo possa essere curato. Io ho curato schizofrenici, posseduti, per non parlare di bipolari, di tante altre cose. Ma ho forti dubbi sulla curabilità di persone che hanno abusato di bambini, perché non posso allearmi con una parte di loro. Io in genere mi alleo dalla parte del bambino interiore, ma questi l'hanno ammazzato, l'hanno ucciso in loro. Ora è vero che ci sono persone che odiano il loro bambino interiore perché lo giudicano troppo fragile, però non sono arrivati al punto di ucciderlo interiormente. È anche vero che nell'inconscio ciò che viene ucciso non muore per sempre, ma può essere sempre risvegliato. Ma il fatto è che uno che ha abusato dei propri figli, se improvvisamente, dopo un lungo lavoro, si accorgesse del male che gli ha fatto, penso che si suiciderebbe. Io ricordo una volta una mia paziente che fece un sogno, che in realtà è molto frequente nei non abusatori, ma negli abusati. Lei sognò di abusare di una bambina e disse: non mi dica che sono un'abusatrice perché mi butto dalla finestra. Io le risposi: gli abusatori non si vogliono buttare dalla finestra, vogliono pensare a come possono fare per abusare. Però il sogno le sta dicendo che allontanando questo problema, cosa che si fa per non soffrire ovviamente, lei è come se abusasse della sua bambina, perché le permette ancora di stare lì nelle mani dell'abusatore, almeno nell'angolino della sua mente. E spesso le persone abusate fanno il sogno di essere abusatori, senza esserlo. E quelli che hanno l'ossessione di essere abusatori e si disperano per questi, stiano tranquilli, non lo so mai, però l'hanno subito, questo sì. Ma anche quelli che hanno l'ossessione di essere omosessuali, pur non avendo nulla contro l'omosessualità, cioè quello che soffre di essere omosessuale mi dice: ma io se fossi omosessuale chi se ne frega, voglio dire, passo dall'altra parte e ciccia, ma perché devo essere eterosessuale? Non è che mi dà fastidio l'esserlo, è che non lo sono, perché mi piacciono le donne, quindi non capisco perché. Però mi rovina l'atto sessuale perché alla fine mi dice: no, tu non dovresti andare con questa, dovresti andare con un uomo. In realtà quella è la copertura di un abuso sessuale subito da bambino. È sempre così, sempre quello ho trovato. Questa umanità abusa dei bambini per sentirsi potente. L'omosessualità difficilmente, io non ho mai sentito di un omosessuale che abusi un bambino. Poi può darsi pure che ci sia stato, per carità, però di solito non si sente mai. E che l'omosessualità sia spesso frutto di un abuso è anche vero, o almeno che spesso gli omosessuali hanno subito un abuso sessuale da bambini. Però c'è un'infinità di eterosessuali che hanno subito abusi da bambini e non sono diventati omosessuali. Per cui il dire che un omosessuale è diventato per forza così per quello, no, non esiste, perché gli eterosessuali sono molto di più. E vero si è però che gli omosessuali spesso vincono delle loro paure di essere diversi e si spingono alla ricerca molto più degli eterosessuali.
Cioè è molto più facile fare analisi a un omosessuale che a un eterosessuale, parlo almeno dei maschi, ma pure delle femmine. E perché l'omosessuale ha una parte femminile che l'eterosessuale un po' rifiuta per paura di essere fragile. E in parte perché ce n'ha di meno, vero? Ora, ci sono quelli che dicono lei parla bene delle donne, parla male degli uomini. Io dico come sono, ma l'attribuzione che gli danno loro è malevola, non la mia. Quando io dico che gli uomini sono più mentali delle donne, è vero, ma l'umanità è più mentale, anche le donne sono più mentali, solo che l'uomo avendo più mente si riscontra di più, tant'è vero che si sono inventati il patriarcato e prima il matriarcato non era così mentale. Di chi è la colpa? E che ne so? Non posso saperlo, chi sono io per saperlo? Che sia esistito il matriarcato e che ancora lo mettano in discussione. Io una volta mi divertii a cercare le prove del matriarcato, le avevo pure elencate tutte nel libro che ho scritto, poi le ho cancellate perché ho pensato questi si rompono le balle a forza di sentire tutti questi dati. Ma c'erano le prove di personaggi antichi, famosi, che avevano parlato delle Amazzoni, del matriarcato, eccetera, e avevo trovato, non so se 45, 46 prove di questo, avrei potuto trovarne altre, no? E voglio dire, dico che manco Alessandro Magno ce l'ha tutte queste prove, cioè perché lo negano, no? Poi non solo, ma basta guardare i resti archeologici che si capisce, no? Se nel patriarcato c'è il grande padre e prima c'è la grande madre, è logico che prima c'è un matriarcato. Che il matriarcato non fosse il potere della donna sugli uomini come aveva il patriarcato è vero, no? Era più una guida che non un comandante, era più un essere soprattutto che si occupava di spiritualità, no? O si occupava del benessere della tribù, no? Per cui magari sceglieva i posti dove andare, queste cose qua. Non c'era l'ansia del potere. Voglio dire, si vede, non so, no, se noi guardiamo le elefantesse, no, che sono matriarcali, e quando c'è un pericolo, ci sono dei leoni che affrontano il branco, le elefantesse si mettono tutti intorno e tutti i piccoli vanno al centro, no? Perché diventano madri di tutti i bambini, i piccoli, scusate. E così era nel matriarcato, i figli erano figli di tutte. Il leone difende il territorio, ma col cavolo che circonda i piccoli che si preoccupa, no, si preoccupa di affrontare l'altro. Non va nemmeno a caccia perché lo fa la moglie, la leonessa, e lui ne ha tante. Lui difende il territorio, non difende i figli, non difende neanche le mogli, difende il territorio. E va bene, va male, vale di più, vale di meno. Che senso ha dirlo? Segue la natura, così come l'uomo segue la natura. Ora, che cosa è più importante, il mentale o l'anima? Perché le donne hanno più anima, è vero, ma non è una questione di... È come dire, ma sono più importanti le gambe o le braccia? Ma servono tutte e due. L'anima senza il mentale non funziona, il mentale senza l'anima funziona, ma funziona malissimo, cioè si distrugge l'individuo poi. E dopo la morte non rimane nulla, almeno nulla di personale. Non faccio una questione perché l'umanità è una, è tutt'una. Così come quando io dico i genitori non amano i figli, quasi mai almeno, quei genitori sono anche figli. Cioè non è che io difendo i figli dai genitori, sono due categorie diverse. Quei genitori sono figli che sono stati maltrattati e che lo rifanno ai figli. E cerco di cambiare la situazione, no? Però la gente dice no, i genitori non si toccano. Ma quelli sono figli a loro volta e dobbiamo accorgerci di come agiscono, di quello che fanno, no? O di quello che hanno fatto. Così non esiste
lato superiore e inferiore fra uomo e donna. È l'uomo che ha pensato per secoli e seculorum che la donna fosse inferiore. Io penso che ci sia una parità, un'equivalenza fra uomo e donna, solo con caratteristiche diverse, perché in parte sono inculcate queste caratteristiche, ma in parte esistono. Cioè la genitorialità è molto più forte nelle donne che negli uomini, è vero, ma è vero non perché gli uomini siano cattivi, perché la natura ha concepito la donna come quella che produce dentro di sé il figlio, che è diverso dall'inseminare e esserne fuori, no? E quindi è lei che lo alleva, è lei che lo allatta, eccetera, eccetera. È naturale che ci sia un maggiore attaccamento, come è naturale che l'uomo possa proteggere questa famiglia, no? Non esiste un migliore e un peggiore, o almeno quello esiste ma è personale, è assolutamente personale. Che le donne, che se fossero al potere le donne non farebbero le guerre, forse è vero, perché le donne che mandano i figli in guerra è un po' difficile. Tanto è vero che tempo fa un tizio mi disse, un maschio, lei non capisce gli uomini sono fatti per la guerra. Ma solo un maschio poteva dire una cosa del genere, una donna non l'avrebbe mai detto. Trovare una guerra naturale è quando non la deve fare lui, soprattutto quando non la deve subire. Intendiamoci, tutto è relativo. Io da giovane fui per un tempo molto amica di un grande pensatore che si chiamava Pio Alessandro Filippani Ronconi, che la gente magari ricorderà, specie quelli di destra, che era una persona umanissima, che io ho rispettato molto, che era molto gentile con i bambini, che era molto gentile con sua figlia e che non la considerava affatto inferiore a suo figlio. Infatti mi dette un consiglio sui figli e mi disse: allevi le sue figlie femmine come se fossero maschi e i suoi figli maschi come se fossero femmine, il che la diceva lunga sulla sua libertà mentale. E lui era stato uno che si era, mi raccontò di essersi offerto volontario in guerra, perché fare la guerra era scoprire la verità dell'uomo, insomma, no? E naturalmente poi capì che era tutta una boiata, così come lui si mise a fare lo jogging e diceva: io riuscivo a pettinarmi i capelli con un pettine tenuto dal piede. Il padre lo guardò e gli disse: ma che ti serve tutto questo? Il padre era stato un grandissimo yogi. Che lui era un euroasiatico. La pedofilia ha un effetto devastante per tutta la vita dell'individuo, che si sente sempre inferiore agli altri, che ha paura degli altri, che ha difficoltà sull'ambiente di lavoro, che a volte non riesce nemmeno a lavorare, che non riesce a concentrarsi nello studio. È una persona che si sente colpevolizzata e incapace di affrontare gli altri. E chi ha subito la pedofilia reagisce in diversi modi, a volte cade in depressione, spesso cade in depressione, quindi è una persona che tende a stare sul letto, sul divano, oppure si butta sui giochi, sui games, oppure tende a sostituire, potendolo fare, il giorno con la notte,
cioè tende a vivere di notte perché di notte non lo vede nessuno, di giorno invece c'è il paragone con gli altri perché si sente inferiore, non ha capacità di mantenere un'attenzione vigile su quello che fa, almeno non quando deve apprendere su un libro, su un games magari lo fa, perché quella è un'azione, ma su quello che legge no, perché non gli interessa. Invece sul games ha sempre l'interesse, sempre non l'interesse, ha sempre la sensazione di difendere la sua vita. E allora lì il gioco serve a immaginare di nuovo la sua vita e renderla vincente. E naturalmente poi le personalità sono tante, le reazioni sono tante. Ci può essere qualcuno che invece si butta sullo studio perché lo studio l'aiuta a dimenticare tutte le cose brutte della sua vita, e cioè in realtà quelle che lui non ricorda, o lei, e cioè l'abuso. Allora per dimenticare l'abuso diventa uno che studia accanitamente, ma si vede che c'è qualcosa che non va, perché vive solo di studio e perché non ha emozioni. E magari da grande è quello che fa grandi carriera politica, economica più che altro, anche politica, perché deve riuscire a tutti i costi, perché deve salvare la sua vita, perché deve essere una vita sana in cui non è successo niente di male, ma in realtà sta tentando di cancellare quello che gli è successo nell'infanzia. Noi siamo una continua ripetizione della coazione a ripetere, quella di Freud. Noi tentiamo continuamente di cancellare quello che è successo nella nostra infanzia, almeno nel caso in cui è successo qualcosa di grave, cioè un trauma grave, che in genere è la pedofilia. Ora, molti mi hanno detto, ma perché il trauma deve essere per forza la pedofilia? No. Allora, se c'è un genitore che tortura il figlio, può essere la tortura e non la pedofilia. Però la tortura è molto più difficile, mentre la pedofilia è frequentissima. Naturalmente io ho conosciuto un ragazzo che il padre, quando lo doveva picchiare, lo legava alla sedia e usava un tubo di gomma pieno per picchiarlo, fino a che questo ragazzo praticamente non sveniva. Lì non c'era bisogno dell'abuso sessuale, quello era marchiato a vita, ovviamente. Infatti se ne andò a vivere in Germania, lontano dai genitori, eccetera, eccetera. Ma queste sono le eccezioni. In genere i genitori non arrivano a tanto, anche se picchiano i figli molto volentieri, perché è un modo di sfogarsi frequentissimo e ignobile, che la legge non condanna. In America i figli sono più protetti, cioè il genitore non può picchiare il figlio perché il figlio lo può denunciare. Qui in Italia gli dicono, beh, ti ha dato 2 schiaffi che saranno mai. No, come minimo dovrebbero richiamare il genitore e dire tu non puoi prendere a schiaffi tuo figlio, perché gli devi rispetto. Perché i figli non devono essere rispettati? Li mettiamo al mondo per non rispettarli? I figli non si toccano. Qualsiasi cosa facciano, non si toccano. Gli si spiega. Qualcuno dice, gli si danno punizioni non corporali, cioè non ti do la paga, non ti faccio uscire. Ma se un figlio si ama non c'è bisogno di fare queste cose. Io non ho mai avuto bisogno di punire i miei figli, ma perché li dovevo punire? Del fatto che li avevo messi al mondo? I figli non sono cretini. Se li tratti bene e poi gli dici guarda questo è bene che non lo faccia, non so cretini, lo capiscono. Lo sanno che tu stai parlando non per principio ma perché gli vuoi bene, lo capiscono. Quando non obbediscono è perché pensano che tu parli tanto per rompergli le scatole, tanto per fargli la paternale, che non gli vuoi bene, il che è vero. E allora fanno, oh che palle. E hanno ragione. Allora, le mogli non si accorgono se i mariti hanno offeso i figli con la pedofilia. Offeso è un termine semplice.
un po' edulcorato, spesso e volentieri. Qualche volta se ne accorgono e non dicono niente, quindi sono corree. Purtroppo c'è quella voce per cui la moglie non è tenuta a denunciare il marito, ma per una cosa del genere io lo direi, cioè la punirei, come viceversa, ma in genere la moglie che protegge il marito. Io posso capire più una moglie che protegge il marito che ha ucciso una persona, perché magari capisce perché l'ha fatto, perché è stato in un momento, perché questa persona ha fatto tanto del male al marito, perché il marito in quel momento non ci vedeva, eccetera, eccetera. Questo lo posso capire, ma non che protegga il padre che è stato pedofilo nei confronti dei figli. Per quello occorrerebbe una legge a parte. Cioè quello dovrebbe essere punito e dovrebbe essere punita pure la moglie se non lo denuncia, perché va contro i suoi figli, perché permette una cosa orribile, disumana, sulla pelle dei propri figli. Come mai non si fa una legge apposita per questo? La pedofilia è il male dell'umanità, fa più danni delle guerre, fa più male dello sfruttamento, dà un'infelicità che dura per tutta la vita, segna per tutta la vita. Naturalmente gli psicologi non se ne rendono, gli psichiatri non ne parliamo, quelli poi stanno sulle nuvole. Se ne accorgono quelli che hanno fatto analisi, che l'hanno scoperto in loro e mi dicono quello è stato abusato, quell'altro, e li vedono davvero, perché l'hanno riconosciuto in sé, perché l'hanno visto, l'hanno capito. E devo dire, i miei pazienti ne sanno più degli psicologi. Poi naturalmente ci sono tanti psicologi che invece sono bravissimi, che hanno fatto un'analisi personale, che hanno avuto il coraggio di andare fino in fondo e che sanno aiutare gli altri. Però ce ne sono tanti che non lo sanno fare. Ok, un saluto a tutti.